vai tommy io penso 10 anni di vita grande purti grande purti non dipende non è un'altra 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 Scalace, ol' piede sotto la rete! Ol' piede sotto la rete! Ol' piede sotto la rete! Morca! Mirandanovi! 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 Grazie! Ci hai salvato il cibo veramente capitano! Bravo! Andiamo! Dopo questo non si ferma più! Buongiorno! Passa all'Inter! Che ti paghiamo noi! Morca! Guardiamo noi la pensione! Morca! Grazie! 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 Grazie!